Tempo fa, un cucciolo di corvo, assai vivace e irrequieto, se ne andava a zonzo tutto il giorno, occupandosi di faccende che non lo riguardavano. Ficcava il becco in ogni cosa e non perdeva l'occasione per fare scherzi o dispetti ad ogni animale. Quel mattino, però, la sua monelleria lo spinse a compiere ciò che non avrebbe mai dovuto fare. Si intrufolò infatti in una piccola casa situata al limitare del bosco e lestamente rubò un bel pezzo di carne sistemato sul davanzale della finestra spalancata. Per sua sfortuna, però, il contadino fece in tempo ad accorgersi del furto e, senza esitare, afferrò una pietra e la lanciò sul corvo, colpendolo in pieno petto. Ferito e spaventato, il corvetto se ne tornò al nido, volando piano a causa del dolore. Quindi si sdraiò sfinito tra le braccia della sua cara mamma. Questa, disperata per le condizioni del figliolo, scoppiò in lacrime, sfogando la propria preoccupazione. «Oh, mammina!» disse il cucciolo. «Prega il Signore affinché guarisca la mia ferita!» La sua mamma, colma di tristezza, rispose: «Povero piccolo mio! Come puoi chiedere al cielo un miracolo se non ti sei nemmeno pentito del male che hai commesso?» Solo in quel momento il corvo comprese la sua colpa e giurò a se stesso che non avrebbe mai più rubato in vita sua. La ferita riportata durante la scorribanda alla fattoria fortunatamente si rimarginò in fretta e il cucciolo cominciò a riacquistare le forze. Quando fu completamente guarito, tornò a svolazzare tra gli alberi, ma, memore di quanto gli era capitato, da quel giorno non toccò più ciò che non gli apparteneva. Aveva finalmente imparato a sue spese il significato della parola furto. Gli insegnamenti che si apprendono sulla propria pelle sono i più severi, ma anche i più duraturi, perché non potranno mai essere dimenticati.